Ehi, niente, adesso mi dai la garanzia di 13 anni, facciamo 20, tu mi piacerei ancora, mi saremo ancora così. Ma saremo un po' più vecchi. Facciamo uguali. Ah beh, ma tu lo sai che diceva il più culo? No, ma hai conto che è culo, eh? Dammi la garanzia e chiudiamola qua. Ma faccio a darti la garanzia su una cosa del genere. Fingi. Se mi hai detto di essere sincero. Fingiti sincero. Vedi, io non ti sposo perché tu non sai figgere.